Grande Misiones, el propósito eterno, Cristo el todo en todos. Aleluya, porque Él es nuestra fuerza, Señor. Si no fuera por ti, ¿qué sería de nosotros, Padre? Gracias te damos, Señor. Gracias, Señor.
Sepan ustedes que ellas vienen, la hermana viene de España, Sabiendo la que otra hermana viene de vengo Londres. de España, de Londres. Y si hay alguien que viene también de parte lejana, me Y gustaría si que c'è alzara su qualcuno mano. che viene da un'altra parte, Quisiera può dar un alzare la saludo mano, especial volevo por dare un ustedes. saluto speciale. Gracias, amados, por Grazie vuestra a te presencia. per essere presente. Seguramente vamos a tener oportunidad de saludar. Ustedes también Dopo van a avremo la saludar. possibilità di salutare. Bien, damos gracias a Dios por todo y cada uno de ustedes. Diamo grazie al Signore per il Quisiera invitar al pastor Voglio invitare il Fabián pastor Fabiano con su esposa con su Silvana. Démosle un aplauso al Señor. e non può mancare il lavoro che ha fatto Para ella tuvo el mejor y más grande aplauso. Lo importante de esto Lo importante di questo es que Dios no usa nuestra capacidad ni è nuestro talento. che Dio utilizza la nostra capacità e i nostri doni o talenti. Hay una expresión del salmista C'è que un'espressione dice del salmista che dice: que nosotros, así como el siervo mira las manos de su amo, così come il cervo guarda le así mani di suo nosotros miramos la mano de nuestro Señor, così noi guardiamo la mano del nostro Signore, tomándonos en sus manos, prendendoci della sua como mano, instrumento nosotros en sus come uno manos, strumento nella sua mano, viendo cómo Él hace la obra, guardando come Lui fa la y opera nosotros mirándolo como quien espera e recibir noi misericordia. guardando come chi attende ricevere qualcosa. Entonces, nadie puede sentirse que Dios no te puede usar. Nessuno può sentirsi come se Dio non potesse utilizzarlo. Amén. Amen? Creo que es un instrumento, por ejemplo, cuando uno habla de servir a Dios, Quando noi parliamo di servire a Dio, uno piensa que es hacer algo para Dios. uno crede di fare qualcosa per Lui. Eso es exactamente lo que define algo como religión, Quello è lo che definisce religione, pero no es evangelio. ma non è Vangelo. La religión es el hombre tratando de agradar a Dios. La religione è l'uomo cercando di piacere a Dio El evangelio es Cristo viviendo a través de e nosotros. l'Evangelo è Cristo vivendo attraverso noi. ¿Cuándo le servimos entonces? Quando le serviamo, Por ejemplo, este micrófono per esempio, questo microfono ahora me sirve adesso mi serve para poder hablarles a per ustedes. poter parlare a voi. Pero si este micrófono estuviera solo, Però se questo microfono era isolato, no serviría para nada. non serviva a nulla. O sea, el Señor dijo, sin mí, E il Signore ha detto: senza di me nada puedes hacer. nulla potete fare. ¿Cuándo este micrófono es útil? Quando è utile questo microfono? Cuando yo lo tomo en mis manos Quando io lo prendo nelle mie y lo mani utilizo para el propósito para e el lo cual fue utilizzo creado. per il proposito per cui è stato creato. ¿Cuándo nosotros servimos a Dios? Quando noi serviamo a Cuando Dio, Dios nos toma en sus manos quando Dio ci prende la sua como mano instrumento en sus come manos strumento nelle sue y mani nos utiliza para el propósito por el cual e ci utilizza fuimos per il creados. proposito per il quale siamo stati creati. Está bien, nadie puede hacer nada para Dios, Nessuno può fare nulla per Dio, porque no hay ninguna posibilidad en la participación humana perché non c'è nessuna possibilità di partecipazione umana. en la obra de Dios. È l'opera di Dio. El único que edifica la casa È l'unico che edifica la casa. es Dios. È Dio. Amén. Amen. Entonces, lo importante es saber Lo importante è sapere es que Dios está comenzando algo che Dio muy sta grande. dicendo una cosa molto grande. Lo que vamos a comunicar ahora es algo que Dios está haciendo en todo el planeta. Lo che sto per comunicare è lo che Dio sta facendo in tutto il pianeta. Y si esta luz de la vida que es Cristo en nosotros E se questa luce che è la vita, che è Cristo in noi, comienza a iluminar los ojos de nuestro entendimiento, riesce a illuminare i nostri occhi dell'intendimento, Dios va Dio farà, a utilizarnos Dio ci para su utilizzerà propia gloria, per la sua para stessa su gloria, propósito eterno, per il suo proposito hasta la esterno, consumación fino al de consumato su propósito en gloria. e il suo proposito in gloria. Entonces, como esto no tiene participación humana, Dunque, come questo non ha una partecipazione umana, vamos a hablar de muchas cosas que tal vez ustedes se vayan más confundidos como vinieron. parlerò di tante cose che voi magari andate più confuso così come siete arrivati, Porque nuestra mente natural no tiene participación. perché la nostra mente naturale non ha partecipazione. Los apóstoles dicen Gli apostoli dicevano que la mente natural, Que la la- mente del hombre che natural, la mente dell'uomo naturale no puede ver las cosas del espíritu, non può vedere le cose no dell'espirito, tiene participación, non ha partecipazione, que solamente è soltanto la mente de Cristo, la mente del la naturaleza divina, la es naturalezza la que divina puede revelarnos la realidad eterna. può del Evangelio. svelarci la verità eterna.
Entonces, escuchar la palabra de Dios Dunque, ascoltare la parola di Dio nunca es con estos oídos, non è con queste orecchie, nunca es con esta mente. non è con questa mente, Es un milagro è un miracolo, porque ocurre en el Espíritu. perché accade nell'Spirito. Ok, o sea, no sé qué pasó, Non so cosa è successo, solo sé que ayer no veía solo so che ieri ero cieco y ahora veo. e adesso vedo. Pero mientras eso no me ocurre en el Espíritu, Ma finché quello non è accade yo voy a nell'Spirito, estar tratando de ordenar ideas en io mi propia mente. cercherò di ordinare nella mia stessa mente le idee. Pero aunque yo tenga la escritura completa de memoria en mi cabeza, Anche se io ho tutta la scrittura completa nella mia testa, eso no quiere decir que yo esté viendo el Evangelio. quello non vuol dire che io viva nel Vangelo, No quiere decir que yo conozca a Cristo. non vuol dire che io conosco di Eso es Cristo. lo que pasó con los escribas y fariseos. Quello è lo che è successo con i scriba, con i farisei. Ustedes conocen la escritura como nadie. Voi conoscete la scrittura come nessuno, Le enseñan a todo el pueblo. la insegnate a tutto il popolo. Todo el pueblo quiere ser como ustedes. Tutto il popolo vuole essere come voi. Ahora, toda la escritura da testimonio a mí, dice Jesús. Tutta la scrittura dà testimonianza di me, dice Gesù. Y yo estoy parado frente a Ma io ustedes, sono davanti a voi, pero ustedes no me conocen. ma voi non mi conoscete. Conocer la escritura Conoscere la scrittura no es conocer la palabra. non è conoscere la parola. Amén. Amen. Es una vaca sagrada. È una opera sacra. Creer que la escritura Credere che la scrittura es la palabra de Dios. è la parola di Dio. Toda la escritura fue inspirada por Dios. Tutta la scrittura è stata ispirata, Apta para corregir, atta per correggere, Per istruire en justicia. e in giustizia, Pero ma un día la palabra un giorno la parola se encarnó si è incarnata y habitó entre nosotros. e si è fatto messo a noi. Y la palabra, el verbo, E la parola, il verbo, era Dios. era Dio. Amén. Esa gloria como la del unigénito, Quella gloria come la dell'unigenito, lleno de gracia y de pieno di verdad, grazia e di verità, es la palabra. è la parola. Amén. Amén. O sea, y cuando Jesús vino, dijo, toda la escritura Quando Gesù è arrivato ha detto tutta la scrittura da testimonio de mí. dà testimonianza di me. Ok. Vamos a diferenciar lo que es el testimonio Adesso farò la differenza tra la testimonianza de la persona. della persona. Supongan que yo tengo un papel que dice Cristo. Supponiamo che io ho una carta che dice Cristo O supongamos que dice pan. o che dice pane. Pane. Ok. Ahora, de este lado tengo un pan, Da questo lato ho un pane. ¿verdad? Ok. El papel no es el pan, E la carta non è il pane, pero da testimonio. però dà testimonianza del pane. Ahora, que yo pueda leer Che io possa leggere la palabra pan, la parola no quiere pane decir que yo conozca la verdad. non vuol dire che io conosca il pane. Y ahora que le veo, Adesso che lo no guardo, solamente quiero verlo, probabilmente qualcuno vuole vedere, quiero comer de él. magari voglio anche mangiarlo. Y Jesús dijo, yo soy el verdadero pan que descendió E del Gesù cielo. ha detto io sono il vero pane che è sceso dal El cielo. que come de mí Chi mangia di me tiene comunión, o sea, ha se hace comunione con me, se cioè hace uno conmigo. si fa uno con me. Y ahora en los dos E adesso i due tenemos una sola vida. diventiamo una sola vita. Así como yo, el Padre en ti, Così come io e il mio tú padre, en mí, il tu e me, yo en ellos io in loro, y ellos en mí. il loro e me. Amén. ¿Me están siguiendo? ¿Me están seguendo? Ok. Miren, yo no vine a darles un mensaje Io non sono venuto a darvi un y no messaggio tengo ninguna intención de hacerlo. e non ho nessuna intenzione di farlo. Estamos reunidos Siamo riuniti para que el Espíritu nos revele a Cristo. perché lo Spirito ci Como todo lo rivela que Él es, come tutto ciò che Lui è, como la palabra, come la como la parola, vida, como la como vita, la verdad, come la verità, como la luz, come la como luce, todo lo que Él es. come tutto ciò che Lui è. Por eso es importante que ustedes Perciò è puedan importante preguntar, ustedes me che voi entiendan. domandate, Levanten la mano alzate la mano y pregunten lo que tienen que e preguntar. fate Es importante domanda. irse de È acá importante andare via con una medida mayor con una misura più conocimiento grande de di Cristo. conoscenza di Cristo. Toda la columna vertebral de las Tutta cartas la apostólicas colonna vertebrale delle lettere apostoliche es el conocimiento è la de conoscenza la gloria de Dios della
la gloria en de la Dio persona, en la persona, en la faz, en el en rostro el de viso Jesucristo. de Gesù. Él no revela Lui no la rivela plenitud de Dios. la pienezza di Dio. Amén. Amen. Él es el resplandor de su gloria, Lui esplende la sua gloria, la imagen misma de è su la sustancia. stessa immagine della sua sostanza. O sea, a Dios nadie le vio jamás. A Dio non ha mai visto nessuno. Él habita en la luz inaccesible. Lui abita la luce inaccessibile. Pero ahora el Hijo Ma adesso il figlio le dio a conocer. ci ha dato a conoscere. El que conoce al Hijo, Chi conosce il figlio conoce al Padre. conosce al papà. Amén. Amén. Necesitamos que Cristo nos sea revelado. Abbiamo bisogno che Cristo venga svelato. Y todo aquel que nació del Espíritu E tutti coloro che sono nati del Spirito tiene en sí mismo e in sí mismo el mismo Espíritu ha lo stesso y el Spirito mismo poder e lo stesso que potere operó en Cristo que ha operato para en Cristo resucitarle de los muertos. per risorgere dai morti. Amén. Amen. O sea, no está en esta mente, Non è questa mente, está en el Espíritu de è lo Dios Spirito di que Dio habita en nosotros. che abita in noi. Amén. Entonces, ¿qué hace la mente natural? Cosa fa la mente naturale? Ordena ideas. Ordena le idee. Y si yo tengo una idea ordenada, Se io ho un'idea organizzata, ordinata, puedo decir, Señor, estoy entendiendo, posso dire Signore, io sto capendo, pero quiero conocer esta realidad. ma voglio conoscere questa realtà. Porque ahora está en mi mente, Perché adesso l'ho nella testa, pero no te estoy viendo. ma non ti vedo. Y yo te quiero conocer. Io voglio conoscerti. ¿Está bien? Entonces, no se vayan de acá pensando que están más confundidos, Non dovete andare via pensando che siete più confusi, sino que puedan decir, Señor, quiero ver esta sino realidad. che potete dire io voglio Quiero que tu conoscere Espíritu questa me realtà. muestre. Io voglio che il tuo spirito Quiero mi che me faccia lo vedere, mi vedi a Cristo. Amén. Amen. La vida La que vita nos fue concedida che mi è stata concessa es vida orgánica. è vita organica. Cuando nacemos en Cristo, Quando noi nasciamo in Cristo, nacemos como bebés espirituales. nasciamo come bebè spirituali. Entramos a una vida Entriamo in una vita de la cual no conocemos nada e acerca la de quale esa non vida. conosciamo nulla di quella vita. Así como un bebé cuando Così come nace un bambino quando nasce no conoce nada de non la conosce vida, nulla della vita naturale, pero no por falta de vida, ma non per carezza di vita, sino por falta de madurez. non per mancanza, sino per immaturità. O sea que a medida que el bebé va creciendo, va Mano a madurando, mano che lui cresce, matura, pero la vida que porta ma la vita che porta in sé tiene un poder ha potere para que a medida que va madurando per farli maturare pueda llevar adelante mano a mano, todo el propósito por el vada cual avanti fue creado. tutto il proposito per il quale è stato Quiere decir creato. que la naturaleza que nos fue concedida Che vuol dire la naturalezza che è stato consciente ya está todo el poder ha tutta la potenza para poder llevar a cabo todo aquello por lo cual fuimos creados. portare ciò che è il motivo per il quale siamo stati creati. Amén. Esa es la columna vertebral. Los Quella apóstoles dicen, colonna vertebrale. es urgente madurar. E l'apostolo dice è urgente che tu maturi. Amén. Amen? Permanecer Dobbiamo en una permanere. inmadurez, una niñez Non espiritual, possiamo permanere e continuare a stare fermi in questa immaturezza spirituale, hace que maturità aunque spirituale. tengamos la vida, Anche se abbiamo la vita, tengamos una gran dependencia del mundo que nos rodea. non dobbiamo avere una dipendenza dal mondo che ci è intorno. ¿Vieron? Un bebé Un bambino no sabe comer solo, non sa mangiare da solo, no se puede vestir solo, non può vestirsi da solo, no se puede valer, non può valersi, porque non può fare, necesita perché ha bisogno di tutto ciò che è intorno. de todo su entorno. Amén. Amen. ¿Qué pasa cuando pasa el tiempo Cosa accade quando passa il y la tempo persona no madura? e la persona non matura? Tiene una gran dependencia del mundo que lo rodea. Ha una grande dipendenza del mondo che è intorno a sé. Entonces, cree que para poder expresar la vida que tiene, Crede che per poter espressare la sua vita el otro lo tiene que amar, e l'altro deve el amarlo, otro lo tiene que e respetar, l'altro deve el rispettarlo, otro tiene que acordarse de llamarlo cuando no viene a la reunión, e l'altro deve ricordarsi di chiamarlo quando è venuto alla riunione, etcétera, etcétera. eccetera, eccetera. Porque depende, Perché dipende, porque ignora perché ignora que la vida que le fue che la dada vita che le è stata data está completa. è piena Y
Cristo en nosotros E Cristo in noi es el todo y en todo. è il tutto in tutto. Amén. Quiero explicarles algo. Voglio Vamos a spiegarvi ir. una cosa. Lo que más cuesta Lo che più costa, claro, lo más difícil de entender lo più difficile da capire para la mente humana per la mente umana es comprender que Cristo se hizo uno con nosotros. è capire che Cristo si è fatto uno con noi. Es lo más difícil Quello è lo più difficile. y es la gran lucha de la iglesia. E è la lotta della Chiesa. Era la locura del apóstol Pablo. È la pazzia dell'Apostolo Paolo. Él decía, yo voy a ustedes Lui diceva, io vengo a voi y les hablo del misterio de su voluntad, e le parlo del mistero della sua volontà, que es Cristo en nosotros che è Cristo in noi y nosotros en Cristo. e noi in Cristo, Que ya no tenemos que hacer nada con nuestra propia capacidad. che non dobbiamo fare nulla con la nostra propria mezzi. Todo lo hace Él, Tutto lo fa Lui, todo es gracia. tutto è grazia. Ahora yo me voy Adesso io vado via y me entero de que ustedes vuelvan a los antiguos rudimentos de e la mi ley, accorgo che voi tornate indietro donde el hombre quiere hacer por sus propios medios cosas para Dios. dove l'uomo vuole fare delle sue proprie mani, su propria forza le cose per Dio. ¿Saben qué están diciendo ustedes? Sapete cosa state dicendo voi? Que la cruz fue en vano, Che la croce è stato in vano, que la gracia es nula. che la grazia è nulla. Es como si Cristo nunca hubiese muerto resucitado. È come se Cristo non avesse mai morto e risorto. Y otra vez entro en dolores de parto, Di nuovo entra con dolore de doglia hasta que ustedes entiendan finché voi capite que Cristo tiene que ser formado en che ustedes. Cristo deve essere formato in voi, in noi. A ver, ¿por qué a la mente natural le cuesta tanto entender Perché alla mente naturale le costa così tanto de que Cristo capire se hizo uno con che Cristo nosotros? si è fatto uno con noi? Porque cuando el hombre Perché pecó, quando l'uomo ha peccato murió. è morto. La palabra murió La parola morto es separación. è divisione. El hombre quedó separado de la vida de E Dios. l'uomo è stato diviso dalla vita di Dio. Por lo tanto, ahora el hombre, Portanto l'uomo, como Dios es la vida, come Dio è la vita, ahora es muerte, adesso è morte, es pecado, è peccato, es enemistad con Dios, è inimicizia, es oscuridad. è oscurità Y ve todo separado de Dios. e vede tutto diviso da Dio. Amén. Entonces, el viejo hombre Il vecchio uomo que está en nosotros, che è in noi, aunque es todo lo que fue quitado en la cruz, anche tutto quello è stato tolto in la croce, la muerte no es inexistencia, la morte non è el inesistente, diablo está muerto, il diavolo è morto, pero sigue ahí haciendo cosas. ma continua a fare delle cose. El viejo hombre Il vecchio no uomo es una naturaleza viva peleando con Cristo, non è una natura, una naturaleza viva. non è una naturalezza viva, No hay una lucha dentro non è nuestro una lotta dentro di noi para ver quién gana. per vedere chi vince. Como Cristo ya venció. Cristo ha vinto Y él dijo consumado e es. lui ha detto tutto è compiuto. Pero el viejo hombre Ma il vecchio uomo sigue produciendo deseos engañosos, continua a sviluppare desideri ingannevoli, haciéndonos creer facendoci credere que hay algo más deseable que Cristo. che c'è qualcosa più desiderabile di Cristo. Díganme ustedes, Ditemi voi, cuando alguien hace algo que te duele, quando qualcuno fa una cosa che ti fa male, ¿quién queda ofendido? ¿Cristo o tu carne? chi rimane offeso? La tua carne o Cristo? Y a la carne hay que, digamos, ¿cómo decirlo? Hay que resolver, digamos, la herida que tiene la carne Hai che risolvere la ferita che ha la carne o tiene que morir. o deve morire? ¿Alguna vez escuché usted que la iglesia hace sanidad interior? Hai sentito voi
O sea, que la la iglesia Chiesa fa sanità, guarigione interiore. estaba tratando de resucitar lo que Dios vino para matar. Ok, vuole risorgere ciò che Dio ha detto che deve morire. ¿Alguien puede ofender a Cristo? Qualcuno ha potuto offendere a Cristo? El Cristo es inofendible. Cristo è inoffendibile. Él puede amar a sus enemigos, Lui può amare i suoi nemici, puede amar a quien no lo merece, può amare a chi non merita, poner con gozo la otra mejilla, può mettere l'altra guancia, bendecir al que lo maldice. benedire a coloro che le maledicono. Gozosamente Gioiosamente tomó la cruz. ha preso la croce. Eso es Cristo en nosotros. Quello è Cristo in noi. El inocente E l'innocente muriendo por el culpable. è morto per il colpevole. El justo E muriendo por il los giusto injustos. per l'ingiusto. Eso es Cristo en nosotros. Quello è Cristo in noi. Entonces, cuando yo estoy herido, Quando io sono ferito, estoy identificando sto identificando el hombre en el que estoy operando. l'uomo nel cui opero. La mente en la que estoy operando. La mente, la mentalità in cui opero. La mente del hombre natural La mente dell'uomo ve naturale todo separado de Cristo. vede tutto diviso da Cristo. Amén. Amen. Entonces, cuando yo identifico lo que estoy sintiendo, Quando io identifico ciò che sento, identifico mi enemigo. identifico il mio nemico. Mi enemigo no es externo, E il mio nemico non è esterno, no es mi hermano, non è mio fratello, no es tu esposo, non è tuo marito, no es tu jefe, non è il tuo capo, es tu carne. è la tua carne. Tiene que morir. Deve morire. Amén. Amen. Ahora, por ejemplo, Per esempio, hablamos mucho de que, por ejemplo, tener una relación con Dios. Dicemos, ¿cómo está tu relación con Dios? parliamo molto di come avere un rapporto con Dio. Diciamo, come sta il tuo rapporto con Dio? ¿Sí o no? Sì o no? ¿No? Sì o no? Ok. Pero para que haya una relación, Ma per poter avere questa relazione, tiene que haber questo al menos rapporto, dos personas. deve avere due persone, Al menos. almeno. Pero ¿cuál es el milagro del Evangelio? Quale miracolo è l'Evangelo? Que Dios se hizo, Che Dio si è fatto, entonces no hay una relación. allora non hai un rapporto. Los apóstoles nunca hablaron de tener una Gli relación con Dios. apostoli non hanno mai parlato di avere un rapporto con Dio. No usan ni la palabra Non utilizzano mai quella ni los parola, conceptos, neanche quel concetto, porque ellos tenían la mente de Cristo. perché non avevano la mentalità di Cristo. La palabra que utilizan La parola che utilizzano es è comunión, comunione, es una vida è una vita en común, in comune, una mente, una mente, un solo un propósito. solo proposito, un solo scopo. Amén. Amen? Ya no hay algo así como mi vida y Cristo. Non c'è la mia vita in Cristo, No. no? Los apóstoles dicen Cristo, nuestra vida. Dicono gli apostoli, Cristo è la nostra vita, Una sola vida. una sola vita. Ok, supongo que hay un cadáver, Supponiamo che c'è un cadavere viene alguien y lo resucita. e viene qualcuno e lo vuole resuscitare. Ahora ese cuerpo tiene vida. Hanno l'ha resuscitato, quindi quel corpo ha vita Esa vida es Cristo. e quella vita è Cristo. Si vos tenés una vida, Se tu hai una vita, esa vida es Cristo. esa vita è Cristo. Si el cuerpo tiene una vida, Se il corpo ha una vita, esa vida es Cristo. quella vita è Cristo. Cristo es nuestra vida. Cristo è la nostra vita. Fíjense, ¿alguna vez ustedes escucharon esta expresión? Alguna volta hanno sentito questa espressione? Lo importante es poner a Dios primero en todas las cosas. Lo importante è mettere a Dio prima in tutte le cose. ¿Escucharon alguna vez? Alcune volte avete sentito questa frase? ¿Y cuál es el problema de esa frase? E qual è il problema di questa frase? Que ya no hay algo así como mi vida. Che già non c'è la mia vita. Estamos muertos, Siamo morti, crucificados juntamente con Cristo. crocifissi insieme a Cristo. Ya no vivo yo. Già non vivo io. ¿Quién vive? Cristo O sea que Dios no está en mi agenda. Dio non è la mia agenda. Yo no lo puedo poner ni en primero, ni en Io non segundo, ni posso en mettere tercero. in primo, in secondo, in Ya no terzo. tenemos una agenda. Non ne ho più un'agenda. Para Cristo es nuestra vida. Adesso Cristo è la nostra vita. Estamos en la agenda de Dios. Siamo l'agenda di Dio. ¿Ustedes creen que Dios quiere estar en una agenda nuestra Voi credete che Dio vuole essere in en cosas que a un'agenda? nosotros nos È interesan? cosa che a noi ci interessa? No tiene ningún sentido. Non ne ha senso.
El problema es que estamos resolviendo el Evangelio en una mente Il problema è che stiamo risolvendo il Vangelo in una mente separada de Dios. allontanata da Dio. Por eso podemos creer Perciò possiamo que credere podemos hacer cosas para che Dios. possiamo fare cose per Dio, Y si las hacemos nos sentimos e mejor se la facciamo, ci sentiamo o meglio, más cerca de più Dios. vicino a Dio. ¿Alguien puede estar más cerca o más lejos de Dios? Qualcuno può essere più vicino o più lontano di Dio? Si somos miembros de su cuerpo, Se siamo un membro del suo mirá, corpo, si tu mano te diría vos cada día quiero estar más cerca de se ti, la tua mano ti dice ogni giorno voglio essere più vicino a te, è normale? una mano no puede estar más cerca de lo que ya está. Una mano non può essere più vicina di ciò che già è, De hecho, es parte de mí. infatti è parte di me. Pero cuando yo resuelvo el Evangelio en una mente que es separación de Dios, Ma quando io risolvo che l'Evangelo, che è una mente allontanata da Dio, sigo expresándome continuo a espressarmi como si a escribirmi la cruz haya sido en vano. come se la croce è stato nulla, Porque lo que la cruz logró perché lo che la croce ha raggiunto es hacernos uno è farci en el Hijo. in nel Figlio. ¿Y por qué nos colocó en el Hijo? E perché ci ha messo nel Figlio? Porque Dios tiene comunión solamente Perché Dio ha soltanto comunione con su Hijo. con il suo Figlio. ¿Amén? Amen. La figura La figura, de Jacob la figura di Giacobbe, poniéndose el traje de su hermano Esaú, quando si è travestito con il vestito del suo fratello, para engañar al Padre per ingannare il suo papà y recibir la bendición. e poter prendere la benedizione, Es figura de Cristo. è la figura di Cristo. Nosotros entramos disfrazados del Hijo Noi veniamo travestiti del Figlio para recibir la bendición del per Padre. poter prendere la benedizione del Padre. No lo merecemos. Noi non meritiamo quello. No éramos hijos. Noi eravamo figli, No éramos el noi primogénito. eravamo i primogeniti, Pero por gracia ma per grazia somos hijos porque estamos en el Hijo. siamo figli perché siamo. Ahora, para que esta vida crezca en mí di modo che questa vita possa svilupparsi in me y yo pueda experimentar esa vida, e io possa sperimentare quella vita, comer del pan de vida, devo mangiare il pane di hacerme Dio, uno con Él. devo farne uno con Lui. Y yo no entiendo, no son iluminados los ojos de mi Io entendimiento. non capisco, ancora non sono illuminati gli occhi del mio intendimento. Yo voy a permanecer en una niñez espiritual. Io continuerò a essere un bambino, un fanciullo spirituale per sempre. ¿Y por qué la iglesia se expresa separada? E perché la Chiesa si esprime divisa? Porque la mente natural es separación. Perché la mente naturale ancora deve essere Toda divisione. participación de la mente natural Ogni partecipazione della mente naturale se expresa separada. si espressa in divisione. Y el Señor dice, nadie puede separar E il Signore dice nessuno può dividere lo que Dios unió. ciò che Dio ha unito. La iglesia se puede expresar separada, La Chiesa può esprimersi divisa, pero el milagro es que Dios nos hizo uno. ma il miracolo che Dio ci ha fatto Nos uno, reunió en el Hijo, ci ha unito nel Figlio y ahora somos uno en e el adesso Padre siamo uno nel y en el Padre Hijo. e nel Figlio. Y esta es la vida E eterna. questa è la vita eterna. Que te conozcan a ti, el Che único ti Dios verdadero, conoscano a te, l'unico Dio y vero, a su Hijo a quien has e al enviado. suo Figlio. ¿Me siguen? Mi seguite? ¿Algunos de ustedes han vez orado pidiéndole paciencia a Dios, por ejemplo? Alcuni di voi avete pregato dicendo Signore, dai pazienza? Levante la mano. Alza la mano. Aquí no saben por qué. A chi non capite il perché. Porque no se pueden ver unidos a Cristo. Non si possono vedere ¿Cuál es el fruto de Cristo en nosotros? insieme a Cristo. Qual è il frutto di Cristo? Amor, Amore, gozo. gioia, pazienza, benignità, mansedumbre, O sea que estamos pidiendo algo que ya nos fue. Cioè, stiamo chiedendo una cosa che già ci è stato data. Pero la mente natural Ma la mente naturale dice Cristo,
Dice Cristo y yo. e io. Entonces el Evangelio Dunque l'Evangelo es una notificación è una notificazione en la eternidad de Dios nella eternità di Dio que nos tiene que ser revelada. che deve essere rivelata. Cristo, el Cordero de Dios, Cristo, l'agnello di Dio, fue inmolado è stato immolato en la eternidad de Dios. nell'eternità di Dio. Cristo en nosotros, Cristo in noi, ese misterio quel mistero en tiempos eternos è in tempo dell'eternità que nos tiene que ser revelado. che deve essere rivelato. Esa realidad Quella en tiempo realtà eterno dei tempi eterni entró en tiempo y è espacio entrato nel tempo e in hace spazio 2000 años, 2000 anni fa, pero ocurrió en la eternidad de Dios. ma è successo nell'eternità di Antes de que todo fuera Dio. Prima creado, che tutto fosse stato creato, Dios veía a su hijo, Dio guardava il suo figlio, a su esposa, a sua moglie, te veía a vos, te te vedeva veía a a te, mí, a me, veía un pueblo vedeva un popolo en su propio hijo. e al suo proprio figlio. Amén. Es, ¿cómo lo puedo decir? Es inimaginable È immaginabile los alcances il raggiungimento de nuestra unión con Cristo. della nostra unione con Cristo. Muchas veces nosotros escuchamos Tante volte noi ascoltiamo las cosas que Dios hace, le cose che Dio fa, el gozo, la gioia, la plenitud de esa la vida, pienezza di quella y uno vita. se pregunta, Io non si domanda ¿por qué no me pasa a mí? perché non mi capita a me. ¿Por qué a mi hermano le pasa esto y a mí no? Perché al mio fratello le accade quello ¿Por che a qué me yo no no? estoy experimentando esa vida? Perché io non posso sperimentare quella vita, Porque estoy actuando como si estuviera separado de esa vida. perché sto atteggiandomi come se fosse diviso da quella A vita. menos que esa vida me sea revelada, A meno che quella vita venga a essere sviluppata Y crezca en mí. e cresca in me, yo no voy a poder experimentarlo. io non potrei Aunque esté en sperimentarlo, mí. anche se è in me. ¿Se entiende? Capite? Ok. El gran milagro del entendimiento de este È il evangelio, gran miracolo di capire questo Vangelo de la buena noticia de e Dios, le buone novelle di que es Dio, Cristo en nosotros, che è Cristo in noi, es que las personas dicen, e che le persone dicono hace 10, 20, 30 años 10, 20, 30 anni fa que conozco al Señor che conosco il Signore y nunca experimenté la vida. e non ho mai sperimentato la Estoy vita che sperimentando sto ora. sperimentando adesso, Cuando me fue iluminado los ojos de entender. quando se ne è illuminato gli occhi dell'intendimento. Amén. Amen. Después de la resurrección Dopo la resurrezione y antes de su ascensión, e prima di ascendere se del Padre, tomó 40 días. ha preso 40 giorni. Miren que si ustedes tienen algo para decir, levanten la mano, Se ¿eh? voi avete qualcosa da Cualquier domandare, pregunta. alzate la mano, in qualsiasi momento. Yo agradezco que estén prestando Sentite nel atención. vivere, io vi ringrazio per la vostra attenzione. En Hechos 1.3, In Atti 1:13, después de haber padecido, 1.3, Atti 1:3, después de haber padecido, dopo aver sofferto, se presentó con muchas pruebas indubitables, hanno venuto molte prove che non potevano avere dubbio, apareciéndoseles e rivelandosi a loro durante 40 días. 40 giorni. Y uno se pregunta, Uno si domanda, ¿qué hizo esos 40 días? cosa ha fatto ¿Por quei qué 40 estuvo giorni? 40 días Perché è stato 40 antes de ascender? prima di salire. Pero la escritura lo explica. La scrittura lo dice. Dice que esos 40 días se tomó para hacer dos cosas. Dice che lui ha fatto due cose in quei 40 giorni. Primero, explicar el reino de Dios. Prima ha spiegato il regno di Dio. ¿Qué es el reino de Dios? Cosa è il regno di Dio? El reino de Dios no es un montón de gente creyendo lo mismo. Il regno di Dio non è un tumulto di persone che credendo lo stesso. El reino de Dios es Cristo. Il regno di Dio è Cristo. Él se iba a impartir en vida.
lui è andato e si è diviso la sua vita. Y Él iba a ser la cabeza. Lui era la testa Nosotros el cuerpo. e noi il corpo. La mente de Cristo La mente di Cristo gobierna todo el cuerpo. prende tutto il corpo. Ese es el reino de Dios. Questo è il regno di Dio. Amén. Amen? O sea, ¿cuántos saben que Dios no conoce la iglesia evangélica? Quanti sanno che Dio non conosce la Chiesa evangelica? Yo esperaba que todos levanten la mano. Io aspettavo che tutti alzassero le mani. Dios no conoce la iglesia Dio non evangélica. conosce la Chiesa Dios no evangelica, conoce la iglesia la católica. cattolica, Ni ninguna que se le parezca. nessuna che sia simile. Dios solo conoce a su Hijo. Dio solo conosce il suo figlio. La iglesia es Cristo. La Chiesa è Cristo, Donde Él es la cabeza, dove Lui è nosotros la el testa cuerpo. e tu e io siamo il corpo. Amén. Amen? No todo lo que está con una congregación está en Cristo. Non tutti coloro che sono in una congregazione stanno in Cristo, Pero le decimos iglesia a una però congregación. le chiamiamo Chiesa una congregazione. No. No, Es importante ver como Dios ve. è importante vedere come Dio vede. O uno puede decir, yo esta mañana pasé por la iglesia. Io posso dire stamattina sono passata per la Chiesa. Claro. Ahora, sabemos que eso no interpreta la realidad. Sappiamo che quello non interpreta la Pero realtà, nos seguimos expresando de esa ma manera. continuiamo a espressarci in quel modo, Porque nos entendemos entre perché nosotros. ci capiamo fra di noi, Pero seguimos pasando los problemas a ma las futuras continuiamo a generaciones. passare i problemi alla prossima generazione. Las palabras no son inocentes. Le parole non sono innocenti, Modelan. modellano. Amén. Amen? Cuando algo Quando qualcosa de Dios di Dio, por la luz del Espíritu per la luce dello se Spirito, me revela de Cristo, se ne rivela di Cristo, si no cobra gestión, se non ora gestione, vita, eso entra en una biblioteca. quello entra in una biblioteca. Entonces cuando yo lo vuelvo a escuchar, Quando io l'ascolto di nuovo, yo digo, eso yo ya lo sé, io dico, quello lo so, io lo sapevo, pero no me transformó. ma non mi ha trasformato. Cuando hay algo que veo de Cristo, Quando c'è qualcosa che a guardo di partir Cristo, de ese momento, a partire da quel momento, yo no puedo ser el mismo, io non posso essere uguale, porque le estoy viendo. perché lo sto guardando. Allora, si continua a essere lo stesso, información en mi vida è stato solo un'informazione nella y no mia ha vita producido. e non ha prodotto un sviluppo. Exacto. Llega como información, Allora, gira come un'informazione, pero está en la mente natural ma c'è la mente naturale y queda archivada. e rimane l'archivio. Y es lo que le decía el Señor a los escribas y Quello fariseos. che il Signore le diceva alle scrive e ai farisei. Nadie conoce tanto como ustedes las escrituras, Nessuno conosce più di voi le scritture, pero ustedes no me conocen a ma mí, voi non ne conoscete a me, del cual todas las escrituras dan dei quali testimonio. tutta la scrittura dà testimonianza. Entonces yo hoy estoy viendo algo Oggi io sto guardando qualcosa que está rompiendo mis che estructuras, sta spezzando le mie strutture, pero yo no estoy yendo a la cruz ma io non sto andando alla croce. para que esto que estoy viendo De modo che questo che io sto guardando se encarne. possa incarnare Cristo en in mí. me, Cristo in me. Amén. Amen. ¿Recuerdan cuando en Moisés en el desierto Ricordiamo a Mosè nel deserto, sube al monte sale sul monte y tarda e se mette un po' di tempo, en bajar? tarda in scendere. Entonces el pueblo, Allora il popolo punto oro, ha preso l'oro hizo un becerro de oro. e ha fatto un becerro, Pero para ellos no era otro Dios. però per loro non era un altro Dio. Ellos decían, este es el Dios que nos sacó de la esclavitud de Egipto. Ah, per loro era un altro Dio, diceva, questo è il Dio che mi ha tolto dalla schiavitù d'Egitto. Hablaban del mismo Dios que hablaba Moisés. E stavano parlando dello stesso Dio che parlava Mosè. Pero cuando lo quisieron graficar, Ma quando hanno voluto lo hicieron en configurarlo, forma de un becerro de oro. glielo hanno fatto in forma di un becerro, Porque era lo que estaba en su mente natural. perché era lo che aveva nella testa, Trajeron las imágenes de los dioses de Egipto. portava l'immagine dei dei d'Egitto
Entonces, si yo no le veo a Cristo, si yo no vedo a Cristo, si Él no me es revelado, si Lui lo è rivelato, sabiendo que la Escritura es el testimonio de Cristo, sapendo che la scrittura è la testimonianza di cuando Cristo, yo leo las Escrituras, quando io leggo la scrittura no estoy viendo a Cristo, non vedo a Cristo, pero lleno de mi propio contenido las Escrituras. però riempio del mio stesso contenuto O sea la que scrittura. detrás de lo que estoy leyendo, Dietro ciò che leggo hay un mensajero de oro. c'è un vitello d'oro, Es el Dios que yo imagino, è il Dio che io porque no immagino, le he visto, perché l'ho visto, no le conozco. perché lo riconosco. Amén. Amen. Y después discutimos Biblia. E dopo stiamo litigando Bibbia, discutiamo. Amén. Amen. Ahora, fíjense, la gran diferencia que hay entre la revelación C'è una grande differenza tra la rivelazione, es la evidencia che è l'evidenza, a la creencia. alla credenza, al credo. La creencia E il credo está en la mente del hombre. è nella mente dell'uomo, La creencia no tiene demostración. non ha come dimostrare. Cuando una persona va a Dios, Quando una persona va da Dio, tiene que creer deve credere porque no la conoce. perché non la conosce. Pero si cree que hay un Dios Ma si crede che c'è un Dio y que necesita un Salvador e che ha bisogno di un porque Salvatore, entiende que está perdido, perché capisce che è perso, Dios le recibe Dio lo y riceve le da una naturaleza e le dà una que naturalezza tiene una che mente ha una mente que puede ver che può vedere y entender las cosas e de Dios. capire le cose di Dio. Ahora lo que creía Quello che credeva se convierte en evidencia. diventa un'evidenza. La fe La fede es Cristo, è Cristo, pues es un fruto de Cristo. un frutto di Cristo. Amén. Amen. Él es autor y consumador de la Lui fe. è l'autore e il consumatore della No hay fede. fe sin Cristo. Non c'è fede senza Cristo. La gente que no conoce a Cristo no tiene fe La gente che non conosce a Cristo non No ha conosce fede. la fe. Non conosce la fede. porque no conoce a Perché Cristo. non conosce a Cristo. Puede creer, Può credere, puede sentirse seguro de lo que cree, può essere certo di pero la fe credere, es un don de Dios. ma la fede è un dono di Dio. Es Cristo dándonos sus propios ojos E Cristo dandoci i suoi stessi occhi para verlo a Él. per guardarlo a Lui. ¿Se entiende? Mi capisco? Entonces, Spiego? la fe no tiene demostración, La fe non ha está en la mente del hombre. è la mentalità La dell'uomo. creencia, perdón. La La credenza creencia está en la mente del hombre. è la mentalità dell'uomo. No tiene demostración, Non ha una pero dimostrazione, la fe está en la mente de ma Dios. la fede è la mente di Dio. Ahora, supónganse que yo les puedo decir, atrás de esa pared Immaginiamoci che io ti possa dire dietro quel muro hay un caballo. c'è un cavallo. Y algunos pueden creer y otros no. Alcuni crederanno, altri no. Y el auditorio se divide entre los que creen E l'auditorio si divide E in coloro quelli che che non credono credono. e quelli che non credono. y pueden discutir entre E ustedes, discutere fra di voi, pero ninguno ha visto. ma nessuno l'ha visto. Ninguno sabe si está. Nessuno sa se c'è. Solo que algunos deciden creer Alcuni hanno scelto y che otros no. altri no. ¿Cuándo se termina la división? Quando finisce il dibattito, O tiramos la pared abajo o buttiamo il muro y vemos si está o no e está. vediamo se c'è o non c'è. Frente a la evidencia Davanti all'evidenza ya no va a haber separación, non c'è dibattito, non c'è divisione, porque ahora estamos bien. perché adesso stiamo guardando, vedendo. ¿Cuándo se terminaría las separaciones que hay en la iglesia? Quando finirebbe la divisione qua in chiesa? Cuando le vemos. Quando? Vediamo. Lo guardiamo. Esta expresión de Pablo diciendo, Questa espressione del Paolo hablen dice: todos una misma cosa, abbiamo tutte le stesse cose, tengan todos un mismo parecer, avete tutto le una stesse misma mente, pensiero, un mismo sentir en Cristo lo Jesús. stesso sentimento in Cristo Gesù. Es cuando le vemos. E quando li guardiamo, No es una utopía, non è un'utopia, es la realidad del Espíritu. è la realtà dello Spirito. Amén. Amen. Ahora, fíjense, por ejemplo, Guardate l'esempio. supongan yo esto, ella está mirando Io esto sto guardando quello y yo también lo estoy mirando. e tutti e due le stiamo guardando. Aunque los dos estamos mirando lo mismo, Anche se tutti e due guardiamo la stessa cosa, ella no tiene la misma perspectiva que la mía.
lei non ha la stessa prospettiva che ha lui. Ella no puede ver el alfa, Lei non può vedere l'alba, pero estamos mirando lo mismo. però stiamo guardando. La verdad La verità es una persona. è una persona. Jesús dijo, yo soy la verdad. Gesù ha detto io sono la verità. La verdad no son hechos verídicos, La verità non sono fatti veritieri, es una persona. è una persona. Cuando la iglesia mira a Cristo, Quando la Chiesa guarda a Cristo, tiene una medida ha una misura de ese conocimiento, di quella conoscenza, tiene una perspectiva, ha una prospettiva, aunque todos estamos mirando a la anche misma se persona. tutti stiamo guardando la stessa persona. Entonces dice, Dios da a cada uno Dio dà a ognuno para edificación de la per iglesia. l'edificazione della Chiesa. Ella no está viendo lo mismo que yo, Lei non sta guardando la stessa cosa pero che estamos guardo io, viendo la misma ma persona. stiamo guardando la stessa persona. O sea que lo que ella ve Cioè lo che lei guarda no me divide, non mi divide, me enriquece. mi arricchisce. Segundo punto, Secondo punto, ¿por qué se quedó 40 días el Señor? perché ha salito 40 Con esto giorni? voy a Perché terminar sta hoy, 40 giorni porque insieme? tenemos mucho para hablar. C'è molto da parlare. Y sería bueno en estos días, si ustedes permanecen Se y tu vienen permanesti vieni qua y no se animan a preguntar acá, e se voi non avete il desiderio, la voglia di chiedere, agarren un papelito metti un peso di Pon la carta pregunta. e scrivi la domanda. y nos ocupamos E noi en poder avanzar cercheremo di en risolvere, nuestras dudas. di contestare quella domanda. ¿Está bien? Va bene? Ok. El segundo punto Il secondo punto es para explicarle è per spiegarvi que todas las escrituras che tutte le scritture daban testimonio. davano la testimonianza di lui. Da lui. Cuando yo leo el Antiguo Testamento, Quando io leggo l'Antico Testamento, tengo que saber devo sapere que no son un montón de historias, che non sono un montone di storie, es el testimonio de Cristo. è la testimonianza di Cristo. Y si yo estoy leyendo algo en el Antiguo Testamento Se io sto leggendo qualcosa del y Vecchio no estoy viendo a Testamento Cristo, e non guardo a Cristo, tengo que permanecer ahí devo rimanere lì hasta que lo vea. finché lo vedo, Porque para lo único que está en la Escritura perché per la unica cosa che c'è la es para scrittura dar testimonio Ah, de è Cristo. per dare testimonianza di Cristo. El primer encuentro Il primo è il que el Señor tiene registrado después de la resurrección il Signore ha registrato dopo la dell'essere risorto, resurrección, resurrezione, es con María Magdalena. è stato con Maria Maddalena. Juan 20:16 Giovanni 20:16 dice, Jesús le dijo, dice, Gesù gli ha detto, María. Maria, Volviendo hacia ella le dijo, Rabón. e lei gli ha detto, maestro. Ella no lo conoció, Lei non lo ha conosciuto, pero cuando él pronunció su nombre, ma quando lui gli ha detto il suo sus nome, ojos fueron abiertos i suoi occhi sono stati aperti y le reconoció. e l'ha riconosciuto. Juan 20:19 Giovanni 20:19 dice que Jesús, dice che Gesù, Juan necesita explicar esto, Giovanni ha bisogno di spiegare questa situazione, que estando las puertas y las ventanas cerradas, che erano le porte, le finestre chiuse, el Señor se presentó en medio de ellos e il Signore ti è venuto a trovare y dijo, pasa a vosotros. e le ha detto pace a voi. ¿Por qué Juan se ocupa en decir que las puertas y las ventanas estaban cerradas? Perché Giovanni ha tanta cura di dire le finestre e le porte erano chiuse, Porque es indispensable ese dato. perché è indispensabile quel dato. Jesús atravesaba las paredes Gesù traspassava le pareti y se ponía en medio e si è messo in y mezzo decía, pasa a e vosotros. diceva pace a voi. Él comió con ellos, Lui ha mangiato con podían loro, tocar sus heridas, potevano toccare le sue ferite, pero estando en medio de ellos, ma in mezzo a loro Él desaparecía. lui spariva. Él estaba en un cuerpo glorificado. Era un corpo glorificato. ¿Y por qué Él se queda ese tiempo en un cuerpo glorificado E perché lui rimane quel tempo
in quel corpo glorificato, con el deseo de hablarnos del reino de Dios con il desiderio di parlarci del regno di y Dio abrir el entendimiento acerca de las e Escrituras. aprire la conoscenza, l'intendimento della scrittura. Porque nosotros hoy Perché oggi noi tenemos un cuerpo de carne y hueso abbiamo un corpo di carne e ossa, como Él tenía, come lo aveva lui, pero no vivimos en este mundo. ma noi abitiamo in questo mondo. Es decir, que ustedes ya no son de este mundo, Lui ha detto, voi non siete più di questo mondo, así como yo no soy de este mundo. neanche io lo sono di questo mondo. Ustedes Voi fueron crucificados, siete stati crocifissi, Muertos. morti, sepultados, sepultati, Resucitados. risorti juntamente con Cristo. insieme a me. ¿Saben cuál es nuestra realidad hoy? Sapete qual è la nostra realtà oggi? Estamos sentados Che siamo seduti en regiones celestiales nelle regioni celesti juntamente insieme con Cristo. con Cristo. Esa es nuestra realidad eterna, Quella è la nostra realtà eterna. pero no cuando nos muramos, Ma noi quando moriamo, ahora en Cristo. adesso è Cristo. O sea, no accedemos a esa realidad cuando muramos, Non dobbiamo accedere a quella realtà quando siamo morti. accedemos por la fe. Accediamo per fede. O sea que nuestra realidad Cioè la nostra realtà es estar sentados juntamente con Cristo en è regiones celestiales, sederci con Cristo in regione celeste, aunque nuestro cuerpo está en este auditorio. anche il nostro corpo è in questo stato, No. in questo auditorio. Entonces, Jesús Gesù ya había ido al Padre, era dato al Padre, todavía no había sido impartido en vida, ancora non era compartito in vita, pero nos estaba enseñando a vivir en otra dimensión. ma ci stava insegnando a vivere in un'altra dimensione. Que aunque estábamos en este mundo, Che anche siamo in questo mondo, estábamos trayendo la realidad del cielo stiamo portando la realtà del cielo a la tierra. alla terra. Lucas 24, Luca 24, 25. 25. Jesús en el camino a Maús Gesù andava nel cammino iba con verso sus il mare, discípulos iva con i suoi discepoli y dice que iba abriendo las e escrituras, dice che apriva le scritture. pero no tenían Biblia. Lui non aveva Bibbia. ¿Cómo leían las Come escrituras? faceva leggere le scritture? Ellos tenían rollos. Loro avevano rotoli. O sea que mientras iba caminando Jesús, ¿qué tenía? Quindi quando camminava Gesù cosa aveva? Rollos. Il rotolo. Y mientras iba caminando, él Quando iba camminava lui leyendo las continuava a escrituras leggere le scritture. y el propósito de eso E il proposito di era questa cosa explicarle era spiegare que en todas las escrituras che in tutte le scritture, Todas. tutte daban testimonio de él. davano testimonianza di lui. Y dice, y comenzando, E dice, e iniziando, la palabra en griego es dermeneuo, la parola in greco è dermeneu, que quiere decir vuol dire orden, en Orden. este orden. e in queste ordini, Y comenzando desde e Moisés, iniziando da Mosè, los profetas i profeti, y los salmos, i salmi, les abrió el e entendimiento ha acerca de las aperto escrituras. l'intendimento referente alle scritture. ¿Y cuál era el entendimiento? E qual è Que l'intendimento? tanto Moisés Che così como los come profetas, come i profeti, como los come salmistas, i salmisti, nunca hablaron de otra cosa que no mai hanno sea parlato de di él. un'altra cosa che non fosse lui. Ahora, si podemos entender esto, vamos a entender Se possiamo capire questo, Che? possiamo capire quest'anno. el Antiguo Testamento está Cristo en forma de anuncio. E nel Vecchio Testamento c'è Cristo in modalità, in forma di un annuncio. Los apóstoles le dicen figuras, Gli apostoli le chiamano sombras, sombolas, e ombra, simbolo, ejemplos, esempio, símbolos, todo eso. tutto questo. Ok, si yo, supóngase, le muestro una foto de Messi, Se io vi faccio vedere una foto di Messi, yo se la muestro y digo, ¿quién es? ¿Quién es? io te la faccio vedere e vuoi dire chi è? Y todos van a decir Messi. E tutti diranno Messi. Y digo, no es Messi, E no, non è Messi, es una foto. è una foto. Ok. Ok? Todos lo podemos distinguir Tutti possiamo capire, claramente, nitido, pero no es
Mosè. ma non è lui. Toda la escritura Tutta la scrittura hablaba de él, parlava di lui, claramente, chiaro, pero no era él. ma non era lui. Si uno tiene una visión como la tuvo Juan Se uno ha una visione come l'ha avuto en la Giovanni, isla de Patmos, è la isola del Pasqua, él ve a Jesús e lui ha visto glorificado glorificato y si caí como muerto. e ha detto, oh, ho svenuto quasi come morto. Aún así, Così, eso no era conocer a Jesús. nonostante quello, non era conoscere Él Gesù. estaba teniendo una visión. Lui ha avuto una visione, Una visión es una figura. è una figura. Yo puedo ver a Cristo, Io posso vedere a Cristo, pero otra cosa es que yo esté dentro de Él y su vida sea mi vida. ma un'altra cosa è che io sia dentro di lui Su e la esperienza, mi sua esperienza. vita sia la mia, la Su sua mente, mi esperienza mente. sia la mia, la Su mia luce, mi mente, la luz. mia mente, la sua luce, Una misma vida. sia la mia luce, la stessa vita. Hasta que Él nos impartió en vida, Finché lui ce l'ha nosotros no nos pudimos impartito in conocer. vita, noi lo possiamo Ser uno con conoscere. Él. Dobbiamo essere uno con lui. Amén. Amen? Los apóstoles, o el apóstol Pablo no menosprecia los dones. E l'Apostolo Paolo non menosprezza i doni. Pero Él está diciendo esto. Los dones dan testimonio, Ma lui dice, i doni danno testimonianza, señalan a Cristo. segnalano a Cristo, Conocerle ma conoscerli es hacerse uno con Él. e farsi uno con Es Cristo, nacer de arriba, e nascere dentro, nacer del Espíritu, e nascere dallo Spirito, para ser uno con Él. per essere uno insieme a lui. Amén. Ese es el propósito del Evangelio. Questo è il proposito del Es el Vangelo. misterio que estuvo oculto de tiempos eternos, È il mistero che è stato occulto, nascosto dai anni de los eterni, siglos y las del edades. ciclo dell'età. Ahora Dios lo revela Adesso Dio lo svela a los santos, ai santi, los que tienen la mente de Cristo. a quelli che hanno la mentalità di Cristo. Ese misterio es Quel Cristo en mistero, nosotros, Cristo in noi, esperanza de è Dios. speranza di gloria. Amén. Amen. Miren, Guardate, si esto empezamos a verlo se noi iniziamo a parlare di questo, y se convierte en nuestra e experiencia, se questo diventa la nostra esperienza, va a haber una semilla. avremo un segno. Cristo viene como la semilla Cristo arriva come il segno y se implanta en la tierra de nuestra alma. e viene impiantato nella terra della nostra anima. La parábola del sembrador La parola del seminatore dice que la semilla dice che il seme es Cristo como la palabra. è Cristo come la parola. ¿Y qué es la tierra? Cos'è la terra? Dice, los apóstoles, el Señor hablaba el idioma del cielo, E il Signore parlava l'idioma del cielo, porque era el hombre del cielo. perché era l'uomo del cielo. Entonces, los apóstoles le hacían preguntas naturales, Los apostoli le facevano domande pero él siempre naturali, daba respuestas ma eternas, lui sempre dava risposte porque él no eterne, era de este mundo. perché lui non era di questo mondo. Entonces, él hablaba con la mujer samaritana E parlava con la donna samaritana y ella le decía y le diceva, si quería agua, si volevi acqua, y él le decía, yo tengo un agua de vida para e darte. lui le rispondeva, io una acqua di Si vita bebe per de dare. ella, nunca vas a volver a tener sed. Si bevete quella non avrai mai più Fue la sete. respuesta de la mujer, O la risposta della que hay donna. otro pozo, C'è un altro posto ¿de dónde vas a e sacarlo? dove lo tirerai fuori? Fammi sapere. Porque ella tenía una mente Perché natural, lei aveva una mente pero naturale, Cristo tiene una mente ma eterna. Cristo ha una mentalità eterna. Cuando habla con Nicodemo, Quando parlava con Nicodemo, él dice, Nicodemo tienes que nacer de e nuevo. le dice Nicodemo deve Nicodemo nascere tenía di una nuovo. mente natural. Ma lui aveva una Le mente decía, ¿cómo un naturale. hombre grande puede entrar en la E panza de su come madre? un uomo grande adulto entrare alla pancia della sua Y mamma. él le dice, lo que es nacido de la carne, carne es, Quello che è nato di carne, carne pero è. lo que es nacido del È Espíritu, quello Espíritu che è es. nato dello spirito, spirito è. Amén. Entonces, cuando Jesús hablaba, Quando Gesù traía parlava, portava respuestas eternas risposte eterne que resuelven todas las preguntas che risolvono tutte le domande de la vida del hombre. della vita dell'uomo. Le hacen a Jesús una pregunta de orden civil Le fanno a Gesù una domanda di ordine civile y Jesús dice esto, e Gesù dice questo: yo los devuelvo al principio, io non torno all'inizio, porque yo soy el principio, perché io sono l'inizio. yo soy el alfa y el Io omega, sono l'alfa e l'omega, el principio. e l'inizio. Bien,
Si ustedes buscan en el Antiguo Testamento, Se voi cercate nel Vecchio Testamento, ¿cuántas referencias hay de la encarnación de Jesús? quante riferimenti ci sono nell'incarnazione di Gesù? Hay 11 o 12 referencias. 11-12 referenti. Pero si nosotros Ma se noi podemos identificar a Cristo como todo lo que Él es, possiamo identificare a Cristo come tutto ciò che Lui è, como la vida, la come verdad, la vita, la verità, la luz, la la luce, salvación, la salvezza, la redención, la redenzione, todo lo que Él es en tutto todas ciò las che Lui è in escrituras, tutte le scritture, la pondríamos en negrita o la pondríamos, la sottolinearei. no habría una sola página de las escrituras que no estuviera marcada. Nessuna pagina della scrittura che non fosse sottolineata o evidenziata. O sea que apenas empiezan las escrituras, dice, en el principio Le scritture dice, e nel principio creó Dios los cielos y la ha tierra. creato il cielo e la terra, Signore. ¿Y qué es el principio? E cos'è l'inizio? O sea, podemos leer. Possiamo leggere. En Cristo In Cristo creó Dios los cielos y ha la tierra. creato Dio il cielo e la terra. Y todo fue creado en Él. E tutto è stato creato Por Él, per Lui y para e Él. per Lui. ¿Qué? No es lo mismo No es lo creerlo, mismo reconociendo a Cristo en las escrituras, Conoscendo a Cristo nella porque scrittura, traen el entendimiento perché eterno porta de lo que Dios quiere revelar de sí mismo. di quello che Dio vuole dare di se stesso, di ciò che Dio vuole dare di se stesso. Él dice, yo lo devuelvo al principio. Io ritorno all'inizio, Y el principio no fue así. ma al principio non era così. Así que lo que Dios unió, Ciò che Dio ha unito no lo separe, ¿no? non lo può dividere l'uomo, Pero no responde solamente a una pregunta de orden civil, ma non risponde a una domanda di ordine civile, responde a una pregunta eterna. risponde a una domanda eterna. Todo lo que está unido a Cristo Tutto ciò che è unito a no lo Cristo puede separar el hombre. non lo può dividere l'uomo. Amén. Predichiamo Cristo.
Grande Misiones, el propósito eterno, Cristo el todo en todos. Vía Alessandre Fleni, número 8, Milano, Italia.